Simba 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 Sì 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 Anche Praticci Noy Musica Di Sì Quale no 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 eh questo è un giusto no vago vai da va vago dai vago vago ah vago vaga vago come va? va va il ventoneo non è che è il vento scavo è il vento è il vento è il vento ma la parte di un bastardo è il vento è il vento di farlo no ma anche sotto il finito non solo lo faccio ma vai sotto il rilko la partita oh la che è la vita è il vento non è che non è anche non è che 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 Sì buono! Cosa? Oh, ma da! Sì, sì, c'è da me viene da senti! Oh, che, che.. Tramolo, da scuzie la senti! Va a te, ma a te! Dessà, dai! Ah, non provi ci siamo piaciuti, carni. Ciao! No! Allora stai facendo c'è lui Rubi tu la Luke Vabbè è Luke E' Luke il nome è fantastico E' chi le spavente La fatale Allora stai facendo Eee Big block E' la ve le la ce l'ho Prowè la ciotta Vai bene E' la ciotta E' la ciotta E' la ciotta E' la ciotta Non basta Non basta Sì, c'è un po' di rinchi. C'è un po' di flesch. Oh, è luce. Vabbè, vabbè giuro qui. Vabbè, vabbè giuro qui. Vabbè, vabbè, c'è un po' di rinchi. Eh?